La Fondazione FOBAP a marchio ANFAS è una fondazione di gestione di servizi promossi, proposti, voluti da ANFAS Brescia Onlus. La mission della fondazione è significativa e molto importante: proporre e migliorare la qualità dei servizi e dei progetti per e con le persone con disabilità. La Fondazione è oggi sicuramente una realtà molto significativa e importante per la provincia di Brescia ed è la realtà che ingloba tutta la filiera dei servizi sociosanitari, socioassistenziali, ambulatoriali. Ha una vision altrettanto significativa e importante perché dice, la vision della Fondazione, ogni persona con disabilità ha il diritto di vivere liberamente e degnamente la propria vita. I servizi gestiti dalla Fondazione sono servizi, come dicevo, ambulatoriali, sociosanitari, socioassistenziali, progetti, ma credo che un altro valore aggiunto sia proprio anche la dislocazione dei servizi nell'ambito di tutta una serie di realtà cittadine, distretto sociosanitario 1, distretto sociosanitario 2, distretto sociosanitario 11. Pertanto questi servizi, siano essi diurni, siano essi residenziali, siano essi ambulatoriali, assumono caratteristiche significative e importanti nell'ambito del luogo dove lavorano e dove operano. Sono servizi che hanno la volontà, la pretesa, l'interesse, in una logica anche di adesione alla Convenzione ONU sui diritti delle persone con disabilità, di essere servizi inclusivi. Servizi inclusivi vuol dire essere dentro la comunità, essere in raccordo con la comunità ed essere parte della comunità. Bene, come la nostra Presidente Maria Villallegri ha già introdotto, FOBAP, la nostra fondazione, è in realtà un sistema articolato e complesso di servizi. Non è e non sarebbe assolutamente possibile perseguire la mission, realizzare la vision, se non ci fossero riferimenti costanti ad alcuni principi fondamentali che ispirano da un punto di vista gestionale delle pratiche operative di tutti i giorni il nostro lavoro presso la Fondazione. Innanzitutto devo richiamare il principio di una buona organizzazione. Senza una buona organizzazione anche una mission complessa e ricca dal punto di vista umano come quella di FOBAP non si realizzerebbe. Un secondo principio molto importante è il costante riferimento alla fondatezza sul piano scientifico delle pratiche quotidiane. Abbiamo avuto bisogno di sviluppare e sviluppare costantemente nel tempo un modello di riferimento che è quello dell'American Association on Intellectual and Developmental Disabilities, che insieme a tanti colleghi abbiamo sì sviluppato da un certo punto di vista, ma abbiamo anche arricchito integrandolo con la tradizione delle buone impostazioni di servizio alle persone con disabilità intellettiva anche del panorama italiano nostro. Un terzo principio sicuramente importante è il costante riferimento etico, la correttezza sul piano etico e il riferimento ai principi dell'inclusione. Stiamo parlando di persone con disabilità intellettiva e non è possibile, in un'ottica di miglioramento della qualità della vita, escludere questo aspetto fondamentale che ispira anche le pratiche quotidiane di FOBAP. Un altro aspetto molto importante, al di là di questi primi tre principi che ho fino adesso citato,
è la costante partecipazione, l'approccio multiprofessionale e multidisciplinare nelle pratiche quotidiane del sostegno alle persone con disabilità intellettiva. E ultimo, ma non meno importante, il costante riferimento alla cornice fondamentale del miglioramento della qualità della vita per le persone che frequentano, che partecipano ai programmi della Fondazione e che nello stesso tempo collaborano allo sviluppo ulteriore del progetto. Un buon riferimento, un costante riferimento a dei buoni principi, come abbiamo citato fino adesso, non servirebbe a nulla se non fosse riflesso nella pratica quotidiana. Le buone pratiche sono un altro aspetto fondamentale dell'attività di FOBAP e questo è possibile grazie al contributo costante, aggiornato, professionalmente e umanamente fondato dato dal numero significativo di collaboratori che ve ne fanno parte. Tra questi voglio citare i responsabili tecnici dei programmi della FOBAP, il dottor Roberto Cavagnola e la dottoressa Livia De Carli, che rappresentano dei riferimenti culturali pragmatici ed operativi costanti nel nostro lavoro quotidiano.